E' stata una buona idea di festeggiare le mozze qui a casa, fare insieme a tutti gli amici. Insieme ci staremo tu e io, insieme per tutta la vita. Non ti farò più soffrire, lo giusto. Speriamo, perché guarda che questa è l'ultima volta che ti perdono di casa. No, anzi, noi siamo in due a perdonarti. Io e il nostro figlio. Quanta allegria, mi sembra un sogno. E che sia sempre così, sia nei nostri cuori che nella nostra casa. La nostra casa, c'è mancato poco che ce la facevano fuori. E noi vivremo qui sempre insieme, contenti, felici, come non lo siamo mai stati. Dammi un bacio. Sì, però, mica da solo oggi, eh. Non ricominciare adesso. Solo uno. Mi vergogno, si guardano. Che matto. Mi vergogno, si guardano. Grazie a tutti. Grazie a tutti.